Sì, sempre ve le lasche, ve le lasche, ve le lasche, ve le lasche. Giù tutto, giù tutto, giù tutto. Giù basso, giù basso. Sì, stai lì, stai lì, stai lì. Senti 2HF, senti 2HF. Veloce, Davide, velocità, velocità, Davide, velocità. Basso, Davide, basso, veloce. Vai così, Davide, vai così basso, vai basso, riprendi la città, vai più basso. Ok, vi ascolto, vi ascolto. Su Alti, Commissione, Teatro, Polo, Veloce. Quei pezzi che avremo più vento dopo. Ah, quella della... Ti mola purtutto tu i car. Eh, ancora destro. Tutto, tutto sui car. Come scontano. Ecco, qui arriva. Molto, avremo più vento noi. La diventura è generica. La del Veloce, perché separati non sono Wow. Grazie. Grazie.